guarda adesso la tiriamo più lontano la palla vai ecco che lui la prende la prende si avvicina al canestro canestro ce la fa sì bravissimo bravissimo bravo rifà un altro canestro canestri ripetuti signori canestri ripetuti uno dietro l'altro ok ok adesso la tiriamo più lontano ancora vai Omar vai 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 dai prendi la palla corri corri al canestro corri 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 applauso bravissimo bravissimo e non si ferma non si ferma grande Omar grande grande così bravo ok ciao a tutti salutiamo ciao a tutti e buon ferragosto